Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, tutti gli angeli del cielo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, venite il Signore, alleluia. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, a te canti l'universo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, tutti gli angeli del cielo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, a te canti l'universo, alleluia, tutti gli angeli del cielo, alleluia, venite il Signore. Alleluia, animali della terra, alleluia, voi uncelli sempre in volo, alleluia, voi creatori del Signore. Alleluia, alleluia, venite il Signore. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, venite il Signore. Alleluia, alleluia, venite il Signore. Alleluia, alleluia, venite il Signore. Alleluia, alleluia, mon signore. Grazie a tutti. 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 Il Beato John Henry Newman nacque a Londra il 21 aprile 1801. Divenne ministro della Chiesa Anglicana. Grazie a tutti. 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 Amen. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 tutti. a tutti. vuoi. a tutti. questo. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. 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 a tutti. a tutti. tutti. a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. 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 meditiamo. a tutti. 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 . a tutti. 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 a tutti.